Medaglia d'argento anche nel 2019 per la Toscana nella classifica delle bandiere blu. Il riconoscimento che ogni anno la FEE assegna ai comuni riveraschi e agli approdi turistici sulla base di vari criteri di sostenibilità e cura dell'ambiente, come qualità delle acque, gestione dei rifiuti, educazione, certificazione e informazione. La classifica è guidata dalla Liguria con 30 bandiere blu. La Toscana è al secondo posto con 19 che, sommate alle 11 bandiere verdi dei pediatri per le località a misura di bambino e alle 38 bandiere arancioni dei borghi toscani, le consentono di primeggiare nel turismo ambientale. Queste le 19 località toscane e bandiere blu 2019. Marina di Carrara Centro-Ovest, Massa, Forte dei Marmi, Pietra Santa, Camaiore, Viareggio, Marina di Pisa, Calami di Miramare, Rogiolo, De Sale Roma, Tre Ponti, Rex, Cala Quercella, Rosignano Marittimo, Castiglioncello, Vada, Cecina, Bibbona, Castagneto Carducci, San Vincenzo, Piombino, Marciana Marittima, Follonica, Castiglione della Pescaia, Marina di Grosseto, Principina a Mare e Montargentario. Grazie a tutti.